Chiedo scusa per la falsa partenza, ma purtroppo una cosa, diciamo, che sicuramente caratterizza la nostra vita di politici attivi è che vivi un minuto alla volta, fondamentalmente. Allora, giornata interessante, ricca di incontri, di confronti. Noi ci siamo visti in segreteria politica dalle 12 alle più o meno 14, poi il resto lo sapete, diciamo, quelli più importanti di me hanno fatto cose più importanti, ho fatto cose meno importanti, poi a fine giornata ho rivisto Matteo e poi dopo un po' di incontri con i colleghi e adesso si torna a casa. Allora, io vorrei cercare di far capire una cosa. Devo prima capire quanto posso essere, diciamo, pedagogico, nel senso che soprattutto in politica la parola ha un valore performativo, come dicono quelli bravi, cioè non solo descrive la realtà, ma la orienta. E quindi, diciamo così, io credo che voi abbiate letto nel mio blog un paio d'anni fa un post in cui raccontavo dell'incontro con uno di voi, un elettore nelle Marche, che diceva: ma dovreste essere più espliciti su questo tema. E io gli ho spiegato che gli chiesi se avesse dei nipoti, perché l'età poteva lasciarlo supporre, e lui disse di sì. Allora gli chiesi: ma quindi lei ha anche dei figli? E lui mi rispose di sì, nel senso che i nipoti erano i figli dei suoi figli. Dico, ecco, ma quando questa storia è iniziata, no? Lei avrà incontrato una donna che le piaceva e, diciamo così, da uomo a uomo, insomma, ce lo possiamo dire fra noi. Qual è stata la sua strategia? Lei è andato da questa signora e le ha detto: ma lo sai che hai un bel sedere, mi ti vorrei proprio portare a letto? Oppure l'hai presa un pochino più larga? Ecco, questa è stata... Accade, dovette ammettere il gentile elettore un po' più attempato di me, che effettivamente l'aveva presa un po' più larga, insomma, non si era rivolto alla futura madre dei suoi figli e nonna dei suoi nipoti con un invito ad abbandonarsi alle gioie del sesso, ma sarà entrato in argomento prendendola un pochino più larga, non so quanto larga, poi sta a ognuno di noi regolarsi secondo le circostanze e secondo le proprie possibilità. E questo mi servì per far capire che quando si vogliono raggiungere degli obiettivi non necessariamente bisogna dirlo, e che molto spesso un obiettivo che si intende raggiungere poi si trasforma in qualcos'altro, perché magari un'avventura estiva si trasforma nella storia di una vita o viceversa. Nel mio caso soprattutto viceversa, ma insomma, questo non c'entra con il tema fondamentale, che è un tema di comunicazione politica, allora, e anche di strategia politica.
Cioè, perché arrivo? Ma voi vi ricordate quando a dicembre ci avete messo in croce sui social? Perché secondo voi noi non facevamo cadere Conte perché avevamo votato lo scostamento. E io cercavo di spiegarvi, io, Claudio, insomma, quelli di noi che dedicano più tempo perché ce l'hanno, perché potete pensare che persone come Matteo, come capigruppo, come quelli che sono rimasti presidenti di commissione, come i colleghi che hanno cariche nella struttura territoriale del partito e che quindi devono gestire una quantità infinita di bag, potete pensare che loro abbiano il tempo di, diciamo, mettersi a illustrare tutta una serie di dinamiche politiche, ma neanche su Facebook nei ritagli di tempo come faccio io, perché purtroppo il tempo non c'è, non perché voi non siate importanti o perché non sia importante farlo, ma perché il tempo non c'è, perché quello che è successo prima, che io pensavo in 4 minuti di attaccarmi a Facebook e poi invece ci ho messo un'ora, è la norma. Allora, vi ricordate quando cercavo di spiegarvi come si vincono le guerre? No? C'è una interessante serie di conferenze di Barbero sulle guerre napoleoniche, no? Ma poi è un concetto che emerge su tantissime, diciamo anche tutto il ciclo su Federico il Grande, insomma, le guerre si vincono restando compatti, si sta sotto i cannoni, se te ne vai hai perso, se resti forse vinci. Cosa voglio dire? Il gesto politico che andava fatto a dicembre era un gesto politico di unità e di compattezza del centrodestra. Fare il gesto noi siamo rivoluzionari, quindi votiamo contro, mentre Forza Italia magari è più sensibile e ragionevole, quindi vota a favore dello scostamento, sarebbe stato un regalo enorme a Conte. Conte se ne sta andando e quindi voi avete ottenuto il risultato che volevate per il momento, perché noi abbiamo fatto esattamente quello che voi ci dicevate di non fare. Ve lo dovete mettere in testa una volta per tutte. Le elezioni arriveranno e se sarete convinti che noi siamo dei cialtroni traditori del mandato elettorale, non ci voterete. Ma finché non arriva quel momento, bisogna essere un pochino, no? Avere quel garbo di fidarsi di persone che comunque investono del tempo a cercare delle soluzioni ai vostri problemi e investono anche del tempo a spiegarvi quello che si può spiegare, perché, diciamo così, la moneta cattiva scaccia sempre la buona, anche nel dibattito, tutta una serie di argomenti, per carità, insomma. Quindi torno sul punto fondamentale. Il punto fondamentale è che il risultato che è stato ottenuto, cioè mandare Conte per il momento a casa, poi magari tornerà, ma magari tornasse, io sarei molto contento di averlo di fronte e spiegargli altre 2 o 3 cosette, e sareste anche contenti voi sicuramente di assistere alla spiegazione, ma non è questo il punto. Il risultato di mandarlo a casa deriva dall'esattamente non aver fatto quello che voi da fuori pensavate che fosse indispensabile fare per mandarlo a casa. Perché c'è un altro problema che va capito, ed è che nelle dinamiche dei gruppi, dei consorzi umani, dei gruppi di persone, se tu in certi casi attacchi, gli altri si compattano psicologicamente, hanno la reazione collettiva del difendere il gruppo. Certe volte fai molto più male agli avversari votando a favore di una loro proposta e chiamandoli a onorare gli impegni che hanno preso, cosa che poi è stata fatta in modo egregio da Massimo Garavaglia, che dopo in Commissione Bilancio li ha portati dicendo
Voi avete fatto lo scostamento, nella risoluzione sullo scostamento avete detto che avreste fatto qualcosa per gli autonomi. Bene, ora siamo qui sulla legge di bilancio, è una partita diversa, ma ci sono questi soldi e quindi li mettiamo sugli autonomi, e li hanno messi sugli autonomi. C'era anche questo piccolo dettaglio, che voi ci chiedevate di votare contro soldi che andavano nelle tasche di qualcuno, e se vanno nelle tasche di qualcuno vanno nelle tasche di tutti. Chi mi segue e sa come funziona l'economia sa che in questo momento qualsiasi euro in più circoli nel sistema economico alla fine, direttamente o indirettamente, finisce per fare il bene a tutti. Quindi questo lo dico perché io mi diverto molto, sono uno spirito polemico, dialettico, mi piace confrontarmi con voi, e però vorrei anche conservare un minimo di fiducia nell'umanità. Cioè vorrei anche pensare che uno si danna per cercare soluzioni, per dialogare con tutti, anche con persone con cui magari per tutta una serie di motivi pensi di non avere molto in comune, ma vai a cercare quello che hai di comune e non quello che hai di diverso. Insomma, vorrei pensare che poter pensare, insomma, che ne valga la pena, no? Che sia fatto, che sia riconosciuto e che vada a beneficio di chi se lo merita, e perché capisce quello che sta succedendo e riesce ad apprezzarlo. Adesso ragioniamo molto rapidamente su quello che può succedere. Ma in 24-36 ore forse saltano fuori i numeri per un altro Conte? Vediamo. Arriviamo lì. Arriviamo a se i numeri saltano fuori o no. E poi si ragiona, perché è un'altra cosa che, diciamo così, può sembrare in antitesi con quello che vi ho detto prima, perché prima vi ho sostanzialmente detto che bisogna pensare un paio di passi avanti, e questo è vero, però è anche vero che ogni giorno basta la sua pena. Le elezioni non è vero che impedirebbero l'arrivo dei famosi fondi europei, su cui sapete come la penso. La penso da marzo, come cominciano a pensarla oggi i giornali, insomma, quindi è inutile che entriamo nel dettaglio. La pensiamo da marzo, come cominciano a pensarla oggi i giornali. Però, posto che essi siano così salvifici e determinanti, il fatto di andare a votare non preclude l'accesso ad essi. I vantaggi in termini di stabilità del risultato sono più degli svantaggi, perché immaginate il meraviglioso mondo del Conte-Ter. Io, con tutto il rispetto e rendendomi perfettamente conto, perché me ne rendo conto del fatto che ci sono delle situazioni di sofferenza, che ci sono delle situazioni di disperazione causate dal modo in cui questi qui stanno gestendo la crisi, no? Immaginatevi il meraviglioso mondo del Conte-Ter. Allora, intanto si crea un problema di selezione avversa. Che cosa intendo? Intendo questo: come avrete capito, Conte si è dimesso non solo e non tanto perché Bonafede sarebbe stato impallinato e quindi lui sarebbe stato costretto ad andarsene al Quirinale per forza, no, sull'onda di una sconfitta in aula, ma si è dimesso anche perché ai fini della, diciamo, racimolare una maggioranza
raccogliticcia quanto sia per il suo governo, gli era indispensabile dare qualcosa in cambio ai transfughi degli altri schieramenti. A un certo punto si era pensato che dividesse in due alcuni ministeri, cioè che separasse le infrastrutture dai trasporti, per poter dare due posti di ministro, e poi forse voleva separare anche qualcos'altro, ma anche così arrivava a 7-8 posti di governo da assegnare. Adesso ha 60 posti da assegnare, quindi tutti dicono, beh, però lui così adesso ha 60 posti da assegnare, e però in questa logica è implicito un meccanismo di selezione avversa. Che cosa voglio dire? Che lui ha bisogno dei desperados, dei mercenari, degli scappati di casa, degli eventuali scappati da una loro casa politica, e per blandirli gli deve evidentemente promettere una posizione di prestigio. Quelli che nei partiti sono più tranquilli circa il loro futuro, hanno più prestigio, più competenza, eccetera, eccetera, sono anche quelli che in questa fase, paradossalmente, lui ha meno bisogno di blandire. E quindi, semplicemente, ti troverai in posizione di sottosegretario o anche di ministro personaggi del tutto marginali, e se sono marginali, con tutto il dovuto rispetto umano, ma con un giudizio di critica politica, posso dire ci sarà anche un perché, che in virtù del fatto di poter esercitare un potere di ricatto sulla maggioranza che balla su pochissimi numeri, assurgeranno a ruoli che non saranno in grado di assolvere, esattamente come questo governo è fatto di persone che non sono in grado di assolvere il loro ruolo. Quindi l'esito di un Conte-Ter sarebbe una crisi a aprile-maggio, e a quel punto, voglio dire, con uno spappolamento definitivo dei 5 Stelle e anche del consenso personale del Premier, il quale o usa gli 007 per farci fuori tutti, che il modello, diciamo, è la cosa che preoccupava il collega Renzi sostanzialmente, a quanto dicono fonti di stampa. Io non ho mai parlato con lui di questo argomento. Oppure a un certo punto dovrà rassegnarsi al fatto che i cittadini sono progressivamente scontenti di come sta governando, e quindi che quel piccolo gruzzolo di consenso elettorale che si potrebbe spendere adesso è un gruzzolo che si erode progressivamente nel tempo, esattamente come quello di quei disperati dei 5 Stelle, che quanto più stanno attaccati alle attuali posizioni, tanto più compromettono posizioni future. Quindi la cosa paradossale, ma questo accade spesso in politica, l'ho già visto accadere, accade anche nella vita, è che le elezioni subito, paradossalmente, ma forse no perché siamo in democrazia e quindi forse c'è una logica in questo, sarebbero l'esito in cui praticamente tutti si fanno meno danni, tranne forse quello che dà le carte, che forse può pensare che con le elezioni subito si crei uno scenario che eventualmente frustra, ove mai l'avesse, qualche sua ambizione. E sul perché nel complesso di un gioco strategico possa accadere che non si faccia tutti insieme una cosa che fa comodo a tutti, beh, su questo si potrebbe discutere a lungo, e sono strasicuro che esistono begli articoli pieni di matematica che potrebbero, diciamo così, spiegarcelo in modo complicato. Quindi chiudo con informazioni di carattere pratico. Ovviamente, non essendoci il governo, l'attività parlamentare è del tutto circoscritta, semplicemente agli atti urgenti, per cui per esempio in Senato abbiamo il decreto Natale che va convertito, altrimenti scade, rendendo poi difficile la situazione di quelli che, se li hanno ricevuti, hanno ricevuto dei ristori, perché poi mancherebbe la norma in virtù del quale li avrebbero ricevuti. In commissione quinta si parla di fare le audizioni sul recovery plan,
e quindi si ascolteranno esperti dei più vari ambiti, l'ambiente, le infrastrutture, la ricerca, eccetera, eccetera. Quello in commissione quinta. Commissione sesta non aveva niente da fare ed è sconvocata. Pare che ci sia un consiglio dei ministri per fare comunque il ristori quinquies nel weekend, e sarà interessante perché nel weekend già si saranno chiarite molte cose e quindi vedremo, diciamo così, ci aspettiamo un ristori quinquies che potrebbe essere un ristori quinquies elettorale, potrebbe comunque mettere le basi per, diciamo così, acquistare con degli euro ballanti e sonanti del consenso, secondo una vecchia prassi che è anche studiata nei testi di economia, si chiama il ciclo economico politico, no? Il PIL cresce prima delle elezioni perché i governi spendono per comprarsi gli elettori. Comprarsi non, diciamo, in senso figurato ovviamente, ma acquisire la benevolenza e il consenso degli elettori. E vedremo che cosa succederà. Quindi avremo un weekend all'insegna delle bozze. Nel frattempo, fra un po', Matteo va da Floris e avrà 90 pagine fruscianti di recovery plan della Lega, partorito nel modo che vi ho spiegato nella diretta precedente, giusto per far capire che noi sappiamo che cosa si dovrebbe fare e onestamente non è difficile, lo sapete anche voi. Il vero problema resta accettare o non accettare che paesi che non sono mai stati messi molto meglio di noi, soprattutto adesso non lo sono, vengano a casa nostra a dire a noi che cosa noi dobbiamo fare. Io questo ho difficoltà ad accettarlo, mi sento da italiano offeso che si possa concepire un pensiero simile e offesissimo che altri italiani possano accettarlo. Altri italiani, cioè il PD sostanzialmente, e i 5 Stelle che, come vi dissi nel 2012, sono la loro stampella, lo accettano e convivono benissimo con questo assetto di potere, sperando di avere la loro fettina di torta da rosicchiare. Questa è la differenza sostanziale, è su questo che bisognerebbe confrontarsi. Per esempio, quando termina la sospensione delle regole europee? Oppure, per esempio, perché avete votato a favore di un regolamento che reintroduce nel 2021 le regole scritte nel 97 e date per morte nel 2020? No? Queste sono le cose su cui bisognerebbe confrontarsi. Dice, ma alla gente non interessano. Beh sì, voi siete la gente, magari non vi interessano. Infatti non siete qui ad ascoltare. Bene così, non interessatevi. Vi ho spiegato che quello che non vi interessa oggi vi interesserà domani, motivo per cui è meglio interessarsene oggi. Ma non voglio essere, diciamo, saccente, didascalico. Alla fine, diciamo, abbiamo tutti una ragionevole speranza di vedere come andrà a finire. La crisi, il governo e anche quella più sistemica del nostro paese, le cui cause non devo tornare a spiegarvi. Quindi, buonanotte.